Il sabato 7 settembre Il sabato 7 settembre Così lo vuoi dire? 7 settembre Allora Il sabato 7 settembre C'è la festa di un luce all'orto E in su alfus all'orto Eeeh Vabbè la nuova 30 Proviamo Una prova Oh voglio Volete venire il 13 settembre? Oh volete venire il 7 settembre? A farvi la festa?